is the weakest point of the Desmo 16 and which is the strongest point of the Desmo 16? Well, the strongest is the rods, for sure. This moment, no. I think the engine and the team, for sure the engine is very strong, pushing a lot. L'incitamento della tempura Ducati è stato quasi commovente, però anche gli anni prima comunque mi hanno sempre, anche da avversario, mi hanno sempre salutato e applaudito. Giusto per dire, quando eravamo a Valencia, che si è seduto in ospitality, si è seduto appunto alla fine delle prime sere, ha guardato, era tutto steso, anche comodo, e adesso un po' che noi la dovevamo bombardare questo ospitality. E noi abbiamo detto, noi volevamo bombardare la tua.